Quanta roba hanno buttato via i trevigiani? Per darle proprio la cifra esatta, 325 container. Faccia il conto, un campo di calcio pieno, anche le gradinate di immondizie che abbiamo portate via. Uno stadio pieno fino ai popolari, o se preferite un grattacielo da 36 piani. È questa la mole di materiale portato in una settimana ai centri di raccolta rifiuti ingombranti della Sinistra Piave. È la prima volta nella storia della raccolta differenziata che si sia accumulata una quantità così elevata di materiali in così poco tempo. Un vero e proprio fiume di oggetti, scarti, legno, plastiche che hanno messo a dura prova la struttura della Savno. Sono pochissima la roba che va mandata in smaltimento, alla discarica o all'inceneritore, ma pochissima. La maggior parte viene quasi tutta recuperata. In questi 2 mesi si è azzerato il fenomeno dei rifiuti nei centri. Ma abbiamo avuto questi 2 mesi di relax, non ne ho visti neanche uno in questi mesi, forse perché non potevano uscire. Spero che non succeda, perché purtroppo ogni casa è soggetto a furti, soprattutto del materiale che ha maggior pregio. Purtroppo c'è chi ancora arriva ai centri con rifiuti che hanno bisogno di altri percorsi. C'è sempre il furbo che fa consegni, che butta dentro negli inerti anche l'Eternit, la lana di roccia e altri rifiuti pericolosissimi. Questo non sa, vorrei avvertire questi signori qua che ci porta un danno notevole, perché purtroppo dobbiamo buttare via tutto il container, anche se c'è solo pochi chili di lana di vetro e di Eternit. Questi ci sono altri sistemi, noi siamo pronti ad andare a raccoglierli senza tanti costi, ma però che non li buttino negli inerti, perché i danni sono enormi. E dopo i giorni di code e lunghe attese ai CERD della Sinistra Piave si è tornati alla normalità. Per questo fine settimana pensate di fare un'apertura straordinaria? Ma non serve, abbiamo visto che già sabato scorso era già calato un pochino. Questi 2 giorni qua siamo tornati alla normalità, non penso, guardate che i 325 contenitori sono in media vuol dire 2 mesi di lavoro normale.